Principe libero, così come sono. Eccomi completamente nudo. Un corpo come un'anima smarrita. La prima della fila in un labirinto senza via d'uscita, dove strabocca, come liquido salmastro, la sofferenza. Stento a gestire le mie lacrime, mentre intorno a me euforia e gioia sono come ali di piombo che non mi permettono di volare, fiori di ruggine che trasmettono tetano anziché profumo, amori negati ad un'anima ormai stanca. La pelle, ormai rattrappita e ruvida, teme l'abbraccio come un brivido mai provato. L'ascolto di un vissuto confessato con parole ermetiche. Gli occhi che esprimono sguardi assenti e stanchi. Mi invento trucchi, parrucche e rimmel per cambiare e deformare il mio viso e mi adeguo a queste trasformazioni di me stesso mentre un'altra lacrima mi strucca su di un palcoscenico che più non m'appartiene. Sono orfano e schiavo, padrone e servo di improvvise gocce di poesia, tremolanti acrobazie di stelle che mi massacrano. Ho un solo amico nella mia vita, ma teme le parole taglienti, quelle del clown che alberga in me e di quel mio alter ego che, non curante, mi strappa la pelle per vivere anch'egli. E adesso vivo e sopravvivo di questo nel mio esilarante esilio, fatto di dolci allucinazioni, fatte di specchi e riflettori, che rischiarano la mia mimica nel buio della notte, mentre l'altro io, che la vita ostile mi costringe dentro, si ciba del mio sudore e silenzioso ride di me.